Siamo noi, i divini pausitani siamo noi, siamo noi, siamo noi Sì ma no, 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 no Sì ma no, anche se non mi spostate, non vedo Se state qui fermi così, e non spingete io sto un attimo più contento Ma non vediamo se stanno a provare Mentre io metterò un po', godi